Il sindaco di Capaccio Pestum, Franco Palumbo, replica alle parole del deputato di Forza Italia Gigi Cascello, che all'annuncio di una querela del Comune ai suoi danni per le parole ritenute offensive dall'ente ha risposto non mi faccio intimidire. Il popolo di Capaccio Pestum, spiega Palumbo, non ha timore dello tsunami paventato dall'onorevole Cascello, ma delle esondazioni del fiume Sele che ha già in passato messo a rischio la pubblica e privata incolumità dei cittadini e distrutto intere aziende agricole. La comunità e l'amministrazione di Capaccio Pestum si aspettano le scuse e soprattutto il serio impegno dell'onorevole Cascello, di cui i cittadini sicuramente terranno conto, oltre che per far rivalutare anche sotto il profilo giudiziario l'operato poco attento e rispettoso del parlamentare in questione.